Bene raga, ciao a tutti dal Commendatore Veneziano, siamo alla fine della stagione 2011-2012 per quanto riguarda la regular season, siamo messi benissimo, andiamo a vedere le classifiche, stiamo dominando, abbiamo stravinto la conference, molto bene, qua vince lei ragazzi, lei, proprio il meme di LA, è finito Golden State quarta, quindi ancora non al top. Vediamo Cleveland quarti anche Cleveland, ok. Va bene. Andiamo a vedere i premi. King James purtroppo vince l'MVP anche a Cleveland, ragazzi. In un momento di forma stratosferico. Carly Irving vince la matricola dell'anno e ci sta grande, Cavalieri fortissimi, mamma mia. Brandon Jennings, sesto uomo. LeBron James, anche difensore. Brady Jenkins, giocatore più migliorato. Elijah Samuel, allenatore dell'anno. Gary Samuels, amministratore dell'anno. Va bene. Bargnani a Miami si è rotto, eh. Non sono nel primo quintetto, nel secondo quintetto. Va bene, va bene. Siamo contro Toronto. Ok, Cleveland, mamma mia. Se passiamo abbiamo Cleveland, ragazzi. Contro il nostro passato. Vediamo. Vediamo contro Toronto. La squadra c'è, comunque una squadra più completa, magari manca il super campione, ma abbiamo belle riserve, infatti abbiamo avuto pochi problemi fino adesso a livello di infortuni. Ok. Vediamo se il meme di LA è finito veramente. Tanto hanno vinto un titolo intanto. Almeno due finali le hanno perse con me, mi sembra. Una con me, una non mi ricordo contro chi. La seconda, attenzione, 1-1. Tanto 1-1 anche lei, io li seguo sempre lei perché sono il meme vivente comunque. Vabbè, dominata a Toronto. Tripla doppia veneziano, strano. Dominio bullsiano. Vai Bulls, vai Go Bulls. Ormai non siamo così tanto lontani dai nostri anni, eh? Sì, dominata. Cleveland ha già vinto, ragazzi. Mamma mia, Cleveland è forte, eh? LeBron vuole, come si dice, dominare anche a Cleveland. Ci siamo, ragazzi. La prima me la comincio come fosse una finale perché sono contro, cioè, Chosen One contro Chosen One. Che poi, no, noi abbiamo vinto i due titoli a Chicago, no? Però LeBron non ha capito che non ne vincerà mai più. Io questo volevo dire, cazzo, 5 MVP comunque. Io dovrei averne uno in più. No, anch'io 5, cazzo. Vabbè. Ok, Los Angeles, oh madonna, Lakers, Golden State, bellissima, Oklahoma, Phoenix, oh Phoenix comunque non muore mai, e i Bobcats Boston, madonna, bellissimi playoff. Questa me la voglio giocare. Mamma mia ragazzi. The Chosen One versus The Chosen One. Chi è il vero prescelto? Questa è la partita delle partite, ragazzi. Cos'è sta roba? The Eastern Conference Semifinals, No, Game bellissimo. 1. The Oh, Cleveland godo. Cavaliers are coming off a dominating four-game sweep in round 1. Will their confidence finally be tested? Tonight, they No, go up against the vabbè. Bulls. The opening game of the conference semifinals. Up next. Si vede che siamo nell'epoca moderna. No, The next vabbè. stage of the Ciao. Eastern Conference playoff battle begins here. Game 1 of the conference semifinals. Both these Sono teams carico, raga. survived and moved one step closer to the title. Our game tonight Non si features guardano the neanche il Chicago Bulls Cume as they e go up LeBron. against the Non si Cleveland sono lasciati Cavaliers. bene i due This is Scott prescelti. Harlan courtside with Greg Anthony and Clark Kellogg, and our reporter tonight on the sideline, David Aldridge.
Tutti e due vogliono dimostrare di poter essere grandi anche l'uno fuori dall'altro, ma Veneziano l'ha già dimostrato vincendo 4 titoli, 2 a Vancouver, 2 a Boston. LeBron non ha mai vinto senza Veneziano. Mamma mia ragazzi, che figata. Vai. Grande Howard. Inizia gara 1 del secondo turno. Yes. Subito The Chosen One. Guarda subito che si studiano. Grandissimi raga. The Chosen One, boom. Siamo, madonna ragazzi, siamo leader con percentuale da 3. E non mi danno l'MVP, vabbè. Grandissimo Bogdanovic. Veneziano vuole dimostrare di essere il più forte. Mamma mia. No. Grande Howard. Voglio farmi i primi 6 minuti, voglio farmeli ragazzi contro King James, voglio dimostrare chi sono. Non ci credo. Il Barba. Ah, brutto, un mattone. Cosa ha preso Bogdanovic? Non ci credo. Grande LeBron. Molto fischiato ovviamente. Solo rete. Mamma mia che lo sto mettendo ragazzi. Veneziano vuole entrare nella leggenda ragazzi. No, Irving da solo, gol. No, invece no. Fallo su Blake. Molto bene. E grande Blake. Me la voglio godere questa sfida contro l'ex. Grande Howard. No, era per Griffin. Grandissimi, grandissimi. Mamma mia che giocata. E il come bacia tutti. Non ci sta capendo niente Cleveland. Cioè, ragazzi, a me riserva è John Wall comunque, è un grandissimo playmaker. È uno squadrone, cazzo, ha fatto bene a vendere LeBron. Lui non voleva più stare, era stufo. Vabbè, grande canestro. Vuole dimostrare di essere grande senza Veneziano. Dimostramelo, stronzo.
Qua ha preteso un po' troppo. No good on that one. And Cleveland will come the other way. James with it. Now guarded by Bogdanovic. Irving with a clean look. Attenzione che sta rientrando Cleveland. You know, Irving is deadly. Fortissimi anche i Cleveland e i Cavs sono fortissimi. Cavaliers. It's a lot of problems because of it. And here's Bogdanovic. No. for three. Short pace. Calma. Bogdanovic touched it last. Let's take this chance now to show you the list of the postseason scoring leaders. LeBron James second. And he's taken off on a tremendous scoring streak at the perfect time. I mean, obviously, he's established himself as a premier playoff performer. The pass to Jacobson. Attento. Non è fa. And foul Manco on the male, shot. però He'll che shoot cazzo. two next. The free throw line. Godo. To prevent the layup, and that's exactly what you need to do. It is. No reason to back off and get Buono. the layup. I mean, much better off making him go to the line. To the middle. Ma perché di là? È un momento difficile per Chicago. Outside Irving. And the pass to James. Grande Howard. Excellent timing by Howard. He knows exactly when to jump to deny Il shot 34enne veneziano è carico. On the screen on Irving. To the inside. Ancora. Stolen by Vucevic. Troppe palle perse. Mi conoscono. LeBron ha parlato di me a Cleveland. Two free throws coming up, and they call the shooting foul. It's going to be on Blake Griffin. First trip to the line for him here. Free throw, good. Irving. Hard to keep up with Irving. I mean, this guy knows how to get to the line. He's a Attenzione, è rientrata Cleveland purtroppo. Just solid. Really one of the very best there is at the free throw line. Inside, Howard. That one Bravo. goes in for him too, making it look easy. He's now 4 for 4. Oh, this is the kind of start they were hoping for. Yeah, shots falling. Off to a very good start offensively as a result. On the wing, Irving. Vucevic trying to get over. Irving. Grandissimi. Not really his best quarter as far as scoring. Let's see if he can eventually get back on track. Ragiona, Kuma ragiona. Screen on Collison. Fires the three. No. It's Merda. held in by the Cavaliers. Irving with the ball. And it's Harden picking him up. Shot from 12. Non ci credo, l'ha presa. Good, and the assist goes to Collison. Mamma mia come gioca anche Cleveland. For Kyrie Irving. He's only 2 for 7 from the field, trying to work his way into some kind of rhythm. The three from Harden. Barba. Niente. Bravo Blake. Molto bene. Like a charm. Dai. Ai ai ai. Vediamo perché se ne devo giocare adesso non posso perdere con Cleveland, mi girerebbero troppi coglioni. Non facciamoli rientrare, grazie. Buono. E si gode. Ok, volevo giocarmi gara 1 così, scusate raga. Los Angeles sta prendendo 2-0 ma Golden State. Che sfiga che a Los Angeles potrebbe iniziare la dinastia di Golden State. Ai ai ai. Calma. Certo che sfiga però. Che sfiga avere proprio Cleveland al secondo turno. Vai. +1 Cleveland possesso ai Cavs. Varejao. Bello. Purtroppo bello. Calma, manca ancora una vita, dai. Oh, Wall. Ecco, senza veneziano è dura però, eh. Bravissimo. Però abbiamo un grande, eh. Mettiamo a riposo veneziano. Finalmente abbiamo delle riserve degne, cazzo. Grandissima difesa di Blake.
Guarda che forte Wall. Me coglioni. Primo vantaggio stasera, ragazzi, proprio adesso. Dai. Occhio. No. 3 tiri liberi però. Aia. Merda. Anche il secondo va. E anche il terzo. Fallo discutibile però. Vai. Mettiamo come guardia veneziano. Wall mi sembra molto in palla. Eccolo. Ecco lo schema, ti prego. Non ci credo. Grande Wall. Mamma mia, però il veneziano è un mostro. Certo che Wall ha fatto un miracolo col rimbalzo. King James mostruoso. Lo fischiano ma King è King. Merda. Tipica giocata di veneziano. Finta. Il pick and cube. La sputa il ferro, la sputata, porca troia. Blake, bravissimo Blake. No. Godo. No, cosa ha fatto Griffin? 26 punti John Wall oggi, mamma mia. Grandissimo Bogdanovic! Bogdanovic Wall. Mamma mia, che bei Chicago, ragazzi. Ancora Howard Show. Wall scatenato oggi. Dai Kume, inventa. Non ci credo. Brutto errore di veneziano qua. Brutto errore. Va bene così, va bene così. Troppo in forma Wall. Attenzione a King. Merda. Ti amo. Liberi Howard però. Sì. Grande Howard. Dai. Yes. E veneziano fa... vabbè. Veneziano chiude con una stoppata. Un fenomeno, un fenomeno.
John Wall, beh, risparmi. Partita sublime di Wall. Godo. Un godimento bestiale. Dai. Los Angeles da campione in carica sta crollando. Andiamo a vincere anche a Cleveland, dai, cazzo. Niente. Siamo là comunque. No. No, questa la vincono loro. 2-1. Tanto Los Angeles 3-1. Ai. Cleveland è dura, ragazzi. Catroia, oh. Perdo anche questa. Non devo perdere il fattore campo, raga. Si torna a Chicago. Aia. Calma. 111. Devo entrare quando è così vicino una partita così importante. No, Veneziano è un po' infortunato, che sfiga, oh. 127 left to play in the final quarter. Irving finds Vucevic. And Vucevic throws it down. Calma. Game for him, double-double now. 10 points and 10 rebounds. Non vedo LeBron. E Veneziano ne approfitta. Sublime. 16 punti, non tantissimi. C'ho vecchiotto sono purtroppo. So it's the Cavaliers now. The Bulls getting the ball. Sì. Grande Kume. 15 points was their biggest lead in the game. Harden hits the wall. È fondamentale tenere il fattore campo. Pocket six to the paint. No, Here's Griffin. potevo entrare, ma la metto comunque. With a polished offensive game and an intense will to win, Griffin can definitely be trusted in pressure. Dai. Brook Lopez is checked in for LeBron è fuori, the latest now from our sideline reporter, David Aldridge. David, it's all yours. Take it away. Thanks, guys. I got a chance No. to hear what the Cavaliers head coach was saying Bello. to his team. He told them we've got to make the most of every chance right now. This is a winnable game, but we've got to make plays. Calma, ragazzi. Thank you, David. 36 seconds left here in the fourth quarter. Veneziano è stanco. Now Wall. There's 21 seconds left to play here in the fourth. Vai Wall. Clock inside. Bravissimo. Lopez. Non ci credo. Close it down. Non ci credo, Lopez. They're down by 3. You've got 13 seconds Non mi puoi mettere Lopez in sto momento, però. Ma non c'è nessun altro. Either way, they got to score the ball. Va bene così. making a change here. È brutto, sto avendo una tripla e pareggiano. Porca troia. And it's all about the three right here. No doubt. I mean, the next shot No. has to be a three. Sì, sì. An intentional foul there stops the clock. Ti prego, almeno uno, Lopez. Yes. Ma che Vince Carter c'hanno sti qua. Maybe the soft target they were looking for here. Yes. Second one is good. Hitting both at the line. It's a 5-point game. That ought to do it. I think any chance for a Buono, buono. comeback just went out the window with those freebies. No. Clean look. Godo. No good on the triple. E si vince. Out of bounds. Cleveland will take No, possession. ma zio Ken. Vabbè, è vinta, dai.
Si va sul 3-2, ragazzi. This was a pivotal game in the series so far. Dai, cazzo, chiudiamola a Cleveland. Chiudiamola a Cleveland. Oh, lo sta recuperando Los Angeles. 3-3 Los Angeles, pazzesco. Non è più la squadra meme allora. Attenzione. No. Ci giochiamo tutto a gara 4. Madonna. I Bobcats in finale, ragazzi. Adesso concedetemi un po' di paura. Cazzo, Veneziano sta male, ecco perché. Aia. Aia. Devo entrare. Porca puttana. Incredibile. Sto perdendo, proprio non so come. The pass to James. Calma. Sarebbe una beffa. James comunque è devastante. Yes, it's James picking up the assist. Ragazzi, sarà quasi impossibile, io ve lo dico. Drops in the hole for two. 23 points in the game. I love the spirit he's shown. Purtroppo secondo me l'infortunio di Veneziano sta condizionando. No, non ci credo. Nice shot by James. Le mette tutte LeBron. Well, he's demanding the ball. He wants it, and he's coming through. I mean, you can see why his teammates trust him down the stretch, guys. Kerr with the screen on Carter. Lets No, it go no, with the no. three. Headshot. Oh, Finita, secondo me è finita. And a big lead for them on both the scoreboard and the backboard thus far. Yeah, rebounding has been a big key. Tutte le prende. Asserted their will and of taking control on the glass. Incredibile, sta finendo così la season. Che è il figlio di Steve Kerr. Kerr, the pass to Harden. Kicks it out to Kerr. Unloads. Bravo. From 20 feet away. Kerr's got his first points of the night. Cavaliers leading by 13. Veneziano è nervoso. And the Bulls making a change. C'era John Wall. Bogdanovic is checked in. Forse era meglio cominciarla sta partita. Non pensavo di andare così in difficoltà. And so it's Cleveland with it. Here's LeBron. Grandissimo. E la ma no, anche culo, Dio Cristo, però. Tutte loro, tutte loro. Persistence pays off as they finally hit a shot. And the Tutte loro. Cavaliers lead by 15. Picked by Griffin. Here's Wall. Purtroppo il distacco è troppo ampio, però. Tutti i rimbalzi, vabbè. Vabbè, è un po' irreale, però dai, devono vincere, Dio Cristo. Mi sto incazzando. And 11 rebounds. Una bellissima squadra che perde solo perché il veneziano è un po' rotto. Harden up top. And oh boy, a lot of contact there, but he gets the ball and he'll shoot two. James, and so he's picked up his final foul. Purtroppo è finita, ragazzi. Ci sto provando, ma ci vuole un miracolo, la squadra è stanca. Now here is Carter. Irving with it. Godo. Proviamoci. Grande Wall. Questi mettono tutto, però. Unwilling to let up even for a moment. That's his killer instinct, just fanning the flame. Yeah, I love the fact he doesn't play the score. He just Mamma mia, che azione, che azione.
half is one to deep six or forget, but in the second half, he's looked a lot Guarda, better. forza Charlotte veramente contro Cleveland. Double by Bogdanovich. Here's Vucevic. Tutte, Dio Cristo, però dai. Anche questo, Dio Cristo. Vabbè, dai. Dai, chiaro che è così, devo perdere. Ma vaffanculo, va. E vado fuori così, immeritatamente. È eliminato. Spero che perdano, cazzo. Cleveland, cazzo, subito la grande sfida. Curry contro LeBron, incredibile. E vince Golden State, quanto godo, quanto godo, quanto godo. Ciao LeBron, ciao, volevi vincere senza di me, ciao. Ciao LeBron. Manco male, dai, è andata bene. Forse è iniziata veramente la dinastia dei Golden State. Oh, si ritira Reggie, Killer Miller, ragazzi. It's incredible, pazzesco. Anche Kaukas, Stackhouse, no, Van Horn anche. Però Reggie Miller, alla fine Reggie ha chiuso con un campione NBA, 15 volte lo star, 4 volte il primo quintetto. Tanta, bella roba. 39 anni, grande Reggie Killer Miller. Hall of Fame, ovviamente, Reggie Miller. Ritiri maglie, Reggie Miller, Indiana, perfetto. Giusto. Ok. Va bene tutto. Lotteria della, tanto a me non interessa. I Brooklyn Nets, ok. Fotte sighe, fotte sighe. Vabbè, ragazzi, ci becchiamo a questo punto dopo anche il draft, perché tanto, insomma, gli ultimi draft sono abbastanza conosciuti e voglio capire le squadre per il prossimo anno. Sono un po' deluso perché speravo di farsi sicuramente meglio. Vedere i roster NBA. Vabbè, il nostro è rimasto uguale, per fortuna siamo riusciti a confermare tutti. Vediamo cosa riusciamo a combinare. Cleveland rimane invariata, quindi fortissima. Boston è in fase veramente calante. I Clippers non male, come anche l'Atlanta, non male. Carter va all'Atlanta. Miami discretamente. New Orleans, vabbè, anche Team Duncan, vabbè, però ormai è vecchiotto. Utah media. Sacramento, mamma mia. Ecco New York, Carmelo Anthony, DeRozan, Kyle Lowry, beh, bella squadra New York. Los Angeles rimane invariata. Orlando, Derrick Rose, ma è un po' un predicatore nel deserto. Dallas, Nash che ha 102 anni. Ma insomma, Brooklyn Nets così così. I Nuggets medi. Indiana benino. Detroit benino. Houston sta cercando di ricostruire. San Antonio così così, finito il ciclo. Phoenix solita media. Thunder ma Minnesota medio. Portland così così. Ragazzi, sti qua hanno preso anche Draymond Green, arriva anche questo. Ciao, non c'è Duncan, è vero, però beh, hanno preso Paul Pierce. Ciao, salutiamo l'NBA. Toronto, nulla di che. Memphis, così così. Charlotte, così così. E niente, raga, Philadelphia in case calante, Milwaukee sempre un po' così, Washington sempre un po' così. Andiamo a vedere le classifiche. Record, no, questo lo vedremo più avanti. Storico NBA, LeBron si è preso l'ennesimo titolo, il quinto MVP, come veneziano. Matricola abbiamo visto, Kyrie Irving,
sesto uomo, difensore dell'anno, praticamente LeBron vince, cioè, dal 2004 è solo Garnett e LeBron. Albo d'oro, Golden State porta a casa il titolo. Grande, grande Golden State. E godo per LeBron. Capi classifica Carmelo Anthony, Kevin Love, Tony Parker, c'è niente da fare, veneziano, non ce la fa più. Palle rubate Rondo, stoppate Ibaka, minuti Rondo. E va bene. Hall of Fame, vabbè. Niente raga, saluto il comandante veneziano. Adesso la stagione prossima partiamo già con un affiatamento migliore, però sarà dura, vedo Golden State veramente superiore. Raga, un saluto del comandante veneziano. Ciao!